Dove no betting per la cresciutissima Velvet Leiker è una Nadal Shiba, le ultime tre corse, tre vittorie. In Salki c'è il buon Siddi, 8 in prima, 5 in seconda, in 13 agli ordini dello starter. Mezzo meccanico in movimento, per questa quattro anni solo femmine, e cavalli che gradatamente vanno a completare l'allineamento. Inizia a prendere velocità, il mezzo meccanico, ottimo l'allineamento. Via la macchina in velocità. Vinet del Ronco tenta di andare al comando, ma c'è l'errore, quindi Velvet Like ne approfitta e va subito al comando. E così Velina a largo, rientra bene Valkyrie a matto. Si completa il lancio in 13 e 2. Continua la lotta tra le due, con Immobile sempre a largo di la targata R. Ora va a parcheggiare, quarto iniziale, 28 e 4, ma non riesce a parcheggiare perché si è un po' scatenata. Ripunta in avanti. Poi l'uno divide sul Tata Amnis. Allargo la saura Valkyrie a matto. Ne vengono fuori 600. Ale, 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 43 spaccati. E cavalli che affrontano la penultima curva. Torna in vantaggio la targata R. Ora può parcheggiare. Finito il scatenamento dell'allievo di Immobile. Mezzo miglio, 58 e mezzo, 15 e 4 di franzione. E le cavalli affrontano il penultimo rettilineo, con Velvet Like che riparte e va a completare il chilometro nell'ordine del 13 e 2. 500 alla meta. Chiaro vantaggio della Nadal Shiba. che affronta da leader con largo margine. Poi un'ottima velina che ha speso tantissimo. 14 e 2 fanno 1, 27 e mezzo, tre quarti di miglio. L'uno a tabellone. Cavalli al completamento e la curva finale. Viene via Vittoria Caff. Velvet Like in chiaro vantaggio. Ed è un piccolo show per questa lieva di Siddi. Quattro corse, quattro primi. Il palo è vicino. Viene via la grande il 10 di Valentina Jet. E la Nadal Shiba non ha problemi con un Sanssouci sans problemi. Su Vittoria Caff e Valentina Jet. Io ho 1,58 e un battito sul mio cronometro. Cresce, cresce. Come cresce questa Nadal Shiba? Complimenti a GoGo e a Pioggia, all'ottimo Siddi che da una cavallina così così ne ha fatto una piccola campioncina. 1,11 la quota, onestamente non poteva valere di più. Quattro corse ultime, quattro vittorie. Di tutto, di più. Linea allo studio. Linea allo studio.